È molto bella. She looks very lovely. Sei nuovo qui? Are you new here? Richiamerò più tardi. I'll call again later. Sono giapponesi? Are they Japanese? Voglio un po' d'acqua. I want some water. Sono orgoglioso di te. I'm proud of you. Ho cercato la chiave. I looked for the key. Rimarrai a casa. You will stay at home. Ho 16 anni. I am 16 years old. Come hai fatto?